amici di San Pe Passione Pesca, ci risiamo. Altra pescata, Forte dei Mar, in pesca con le solite 3 canne. Appena ho messo le canne in pesca, la prima subito, bella mangiata, ho già recuperato per controllare l'esca, ha dato proprio un americano di 102. Con le 2 canne, le prime 2, partendo da sinistra, c'ho un trave a 3 ami. La prima quella più in fuori con un trave dello 0,30 con dei braccioli dello 0,28, innescati i 2 alti, il primo uno flotterato con l'americano, un altro americano e la religio. Canna di mezzo, trave dello 0,28, sempre 3 braccioli, 0,18 questa volta, un po' più piccino, innescato sempre ad americano e a renigua. Terza canna, quella più vicina, con 2 ami, trave dello 0,30 con 2 braccioli dello 0,28 con l'americano. Gli ami, tutti ami del 4. Vediamo cosa succede. Vediamo un po'. Siamo su 3 distanze differenti con le 3 canne. Poi ho anche il cannolicchio, adesso non si è scongelato, appena si scongela anche quello, magari sulla canna più in fuori. Vediamo. Sono con degli amici che sono venuti anche le sere passate, hanno pescato. Il mare è completamente in scaduta, c'è stato mare nei giorni scorsi, oggi praticamente è quasi Natale. Vediamo, speriamo. Vabbè, tanto abbiamo scappottato con una micro spigoletta che ributtava in mare. Corri, corri! Dorato o morto? Dovrebbero essere 2 orate. 2 orate dovrebbero essere. Adesso vado a vedere. Americano? Allora, una sull'americano e una sulla renigua.
Vabbè, pensavo un pescione visto la mangiata e invece due oratelle, niente male. Bene, abbiamo messo in pesca anche un cannolicchio, questa canna qua, lanciata è la più vicina, l'ho provata a lanciare una ventina di metri, vediamo un po' se c'è qualcosa che passa sul vicino, vediamo un po' di coprire tutte le distanze. Stanno uscendo diverse orate, saremo almeno una ventina di pescatori, ci saranno almeno 30 canne. Dicevo, saremo una ventina di pescatori, ci saranno almeno, considerando, almeno 40 canne, considerando che la maggior parte c'ha almeno 2 canne, almeno 3, qualcun altro ne ha 3, qualcuno una, saranno almeno 40 canne in pesca. E stanno uscendo diverse orate, diverse mormore. Ma vediamo se il calasole porta qualche bella cattura. Niente, c'è stato prima una bella tocca su quella canna lì, ma niente, l'ho recuperato, l'ho mangiato in cima, sopra l'amo, e adesso ho messo anche lì sull'amo, quello lì sul fondo, il canno lì, vediamo cosa succede.
altra oratella. E vabbè, siamo di nuovo in pesca, per le canne. Vediamo che succede, ogni tanto c'è qualche mangiatina, ogni tanto qualcun altro tira su qualche pescetto. Per adesso comunque, da quello che ho visto, che ho preso anch'io, che hanno preso gli altri, diciamo che sono tutte oratelle sui 3, diciamo, porzioncina minima da mangiare, non è il pescione da chilo, anche se mi accontenterei anche di una bella oratella da 6 etti, già lì si comincia a ragionare. Però credo che nei giorni passati, anzi non credo, so perché ho visto un video che nei giorni passati le reti hanno fatto mattanza, specialmente gli orati in queste zone. Speriamo che adesso ormai c'è il calasole, il sole ormai è quasi completamente nascosto, anzi è nascosto, cielo bello rosso. Quindi questo qua dovrebbe essere l'orario ideale, speriamo in qualche bella cattura, ma anche in qualche bella spigola. Io ne ho presa una piccina, l'ho rilasciato, speriamo che ci sia anche la sorella maggiore. Sono le 8:15, praticamente sono circa 2 orette e mezza che sono in pesca. Rimarrò un pochettino verso le 10, vediamo cosa succede. E niente, si smonta, che tanto sono le 10:30 e qua non si vede più una mangiata, quindi si va a casa, portiamo a casa 3 oratine e vabbè. Hanno mangiato durante il giorno, appena è venuta calata la notte hanno smesso. La prossima volta proverò magari nel primo pomeriggio, vediamo se con le ore più calde del giorno la situazione è migliore.